manca molto impavidi amici si apprestano ad affrontare la scura parete manca molto un telefante un telefante provassimo mentre lo dito ma dopo mattina non lo vuoi dopo mattina dopo mattina dalla forza vabbè ormai stavo messi così eh salute che gusto con la nebbia c'è più gusto con la nastra azzurra con la nastra azzurro questo è un tutorial per l'alimentazione montagna corretta caffè alcol vasodilatatore alla grande gli italici giovani con impavido fervore superavano difficoltà disumane disumane oh primetti ragazzi c'è arrivato i bolletti lui c'è arrivato i bolletti dati da ghiaccio amici fratelli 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 e sorelle in questa bicchierata 2020 il rito il rito si rinnova ancora una volta ogni vetta una birretta una birretta ogni vetta una birretta occhio occhio come cavarsi un occhio come se la faccio un occhio non mi ha mai usato questo ho mai usato questo dimmi la forza bemmus birretta bemmus birretta andiamo signori sempre così qualche volta e viva evviva ma come si chiama? due vette due vette due vette manca molto manca molto